O peristia che lungo è il corrido, va scorrendo sul placido mar, a te manda un festevole grido, con un amico, un amico solfà. Sono Rina, Bardellato, Rovignese, famiglia di Santin, con una figlia sola, sicuro? È un genio. Dica alla gente che sono mezza a mezza, italiana o australiana. Sono messiato. Il mio papà era pescador, aveva la sua batana, però invece di andare a ciappa pesca dormiva e veniva a casa senza portare la cena, la verità. Lavoravo in fabbrica Sadele, finché mi sono sposata e dopo il mio marino ha detto no. Sto a casa e guardo i miei miei. Sto a casa e guardo i miei miei miei. Io sono andata via perché mio mario era sempre via, che lì era maritimo, era sempre via e mi ero sempre sola. Dopo mette la fotografia e che ho detto una mia amica era venuta in Australia, morta da fame, la merito, con i tuoi soldi che ti gai in Australia, quel, quell'altro, st'altro, e allora sono venuta in Australia con la nave. E da Rovina dove sono andati? Genova, e dopo di Genova siamo venuti in Brocaneiro, e qua sono ancora. Quanti anni c'è qua? Quanti geni? 62. E io ero un bai. Non mi trovo bene. Nessuna nostalgia. Mi pensaria qualche volta, che avevo amiche là, una roba d'altra, mi pensaria qualche volta a vederli? Magari. Ma che sei sulla televisione, sta domando un po' domani? Questa è l'idea. Così bella che sei? Perché non si è bella per su televisione. A me piaceria, che dissi, ora che bella che sei ancora la rina. E invece dice, la madre mia, se la rina è quella, è impossibile che sia la rina. Sì, è vero.